C'era una volta un quartiere desolato, disabitato, deserto. Il quartiere era un posto vuoto e dimenticato da tutti, con edifici ancora del XIX secolo, che però, dalla metà del decennio scorso, divenne un luogo di incontro tra ragazzi. I ragazzi arrivavano nel quartiere all'alba, poi, dopo la scuola, stavano lì fino al tramonto. Tra i ragazzi e le ragazze che frequentavano il quartiere c'ero anch'io, Paola Tommasini, la ragazza che vi sta raccontando questa storia, proprio io. Tra i ragazzi che venivano a frequentare il quartiere c'erano circa 30 dei miei amici o compagni di scuola. Ma questo non è il punto. Il quartiere era un luogo di riposo, dove tutti i bambini potevano tranquillamente disegnare, leggere un libro, mangiare e giocare a calcio. Dicendolo con parole della mia età, era una scusa per bighellonare? Però, grazie a questo, si era creata una specie di società in cui potevano partecipare anche i ragazzi con problemi linguistici che altrimenti si sarebbero difficilmente integrati. Ma questa società mancava di struttura e organizzazione. Perciò, un giorno, Teresa, una tra i primi abitanti del quartiere, disse: Bisogna cambiare. L'organizzazione deve essere strutturata e il capoquartiere deve controllare tutti gli altri frequentatori e accettare o negare le leggi proposte. Dai, venite al meeting domani alle 5. Tutti i ragazzi trovarono fantastica l'idea. Così, venne subito accettato un meeting online di quartiere. Teresa propose che si doveva creare una repubblica, seguendo leggi ben specifiche, che permettessero di includere tutti. Giacché questa Teresa era la solita secchiona che tutti ritenevano un mattone da sentire, fece annoiare tutti e... persino addormentare qualcuno. Nella terza riunione il numero fu pari a 10 persone, nella quarta fu pari a 5 persone e nella quinta fu pari a 2 persone, io e Lucio Tarquinio. Lucio era famoso per essere uno dei bulli del quartiere. Di sicuro non poteva essere una persona attratta da Teresa. Pensai subito che c'era qualcosa che puzzava, infatti avevo ragione. Dopo 4 minuti dall'inizio del discorso del sesto meeting, Lucio interruppe la povera Teresa. Mi disse che dovevo riunire tutti i ragazzi disponibili in una nuova riunione per il giorno dopo. E così feci. Il giorno dopo, alle 10 di mattina, tante persone si presentarono al meeting. Lucio, che sembrava teso, iniziò il suo discorso. Allora, ciao a tutti, credo che mi conosciate. Volevo soltanto dirvi che invece di fare una noiosa repubblica con noiose leggi e comandata da un noioso presidente, potremmo fare semplicemente una dittatura comandata dal solo e unico figo Lucio Tarquinio. Ecco finito il suo discorso, e al momento non sembrava un grande successo. Quando ci fu l'elezione per decidere se il quartiere fosse dovuto divenire una repubblica o una dittatura, i risultati furono schiaccianti. 43 voti per la monarchia e 7 per la repubblica. Ecco qua, il bullo Lucio si trovava a gestire tutte le funzionalità del quartiere. Da lì a una settimana vennero eletti ministri, composti principalmente dai suoi amici. Io non ero sua amica, ma gli stavano simpatici i miei capelli e così divenni ministro degli esteri. Proprio io, che faccio schifo in inglese. Comunque all'inizio la situazione era gestibile perché Tarquinio era interessato alle leggi proposte per migliorare il quartiere. Vennero progettate delle installazioni di base piene di fiori sugli edifici e piani per ordinare a domicilio pizza, sushi, hamburger e altri cibi. Però, piano piano Lucio cominciò a non leggere più le mail che i ministri gli mandavano e neanche a firmare le nuove leggi per migliorare esteticamente la zona, oltre che economicamente, travolgendo l'equilibrio del quartiere. In quel periodo Teresa fu scacciata.
La situazione peggiorò ancora di più quando il monarca, con il pretesto di essere il capo di Stato, cominciò a fare dispetti come rubare libri, penne, gomme. Ma la tortura non finiva lì. Lui aveva diritto di mangiare una fetta di pizza da ogni persona del quartiere. Alcune volte lo faceva e, se gli piaceva la fetta, poteva anche prendere l'intera pizza. No Paola, questa cosa non si fa. La pizza me la tengo io. Ah, sì, ovviamente la gente con problemi psicologici, fisici o linguistici, che si erano integrati con grande successo, cominciarono ad essere presi in giro. Il quartiere aveva perso definitivamente la sua magia e da quel momento decisi che era ora di farla finita. Così cominciai ad osservarlo per ore e ore mentre dormiva o faceva dispetti alle altre persone, cercando di trovare i suoi punti deboli e quelli forti. Lui, ingenuo, credeva che lo stessi ammirando, così mi lasciava stare. Ma in verità stavo progettando un piano. Notai che ogni domenica la sua guardia del corpo non era presente perché doveva andare a un corso di musica o non so cosa. Così pensai che la domenica successiva avrei potuto ucciderlo. E così fu. Domenica 20 maggio era un giorno come tutti gli altri. Le persone stavano parlando degli ultimi vestiti o giocando a calcio. Ad un certo punto, Lucio mi disse: Devo andare un secondo in bagno. pensai che fosse il momento giusto per farla finita. Al ritorno dal bagno corsi verso di lui. Poi tirai fuori la mia pistolina laser da 4 soldi comprata il giorno prima alla Toy Center. Gliela puntai dritto in faccia. Ero un po' dubbiosa, ma infine premi il grilletto. E cadde giù come un vero morto. Quel giorno non mi fece più vedere. Il giorno dopo, lunedì 21 maggio, ritornai. Vidi una figura avvicinarsi. Era Teresa. Si avvicinò e mi disse: Grande Paola, sei stata veramente grande. grazie, ma senti, perché non c'è nessuno qui? Oggi è giorno di riposo perché il dittatore è morto. Ah, veramente? Sì, Ma tu perché sei qui? sono già passate 3 settimane dalla mia espulsione e volevo vedere come va con il quartiere. Dai, andiamo a fare una passeggiata. Ho grandi idee per la mia Repubblica. E così ci allontanommo dal portone del quartiere. Il governo sotto Teresa andò molto bene. Infatti adesso, a distanza di 7 mesi, siamo ancora felici della sua gestione del potere. Lucio Tarquinio, invece, non fu più rivisto nel quartiere e io fui eletta come ministro della giustizia e vicepresidente. E niente, questo è tutto. Come si spegne questo coso?